Ciao e benvenuto su Broken Husband, iscriviti al canale, clicca sulla campana per non perdere nuovi video. Inoltre non dimenticare di mettere like, per cek il miglior supporto per noi. Mi amogli, Liza, pensava di avermi ingannato, pensava che fosse troppo ottoso o troppo ignaro per accorgermi della sua crescente relazione con il suo collega Mark, sembrava pensare che sarei stato abbastanza ingenuo da lasciarmi prendere in giro mentre lei continuava ad andare a letto con lui. Ma aveva un'altra possibilità, non si rendeva conto che da tempo sospettavo di lei, avevo notato i segni rivelatori, lavorava più spesso fino a tardi, aveva rinnovato il suo guardaroba con nuovi capi sexy, era diventata più aggressiva a letto e aveva perso completamente interesse per le cose che ci piacevano insieme. Ho provato a parlarne con lei un paio di volte, ma ogni volta che ho tirato fuori l'argomento mi ha respinto. Naturalmente, Liza negava che ci fosse qualcosa di sbagliato, ha dato la colpa delle mie preoccupazioni all'insicurezza e alla possessività, così non mi rimasta altra scelta che assumere un investigatore privato. Non avevo intenzione di rimanere all'oscuro di tutto, non avrei mai tollerato che mia moglie mi tradisse, avevo detto chiaramente fin dall'inizio della nostra relazione e l'avevo ripetuto innumerevoli volte nel corso dei 10 anni di matrimonio. Quindi, ero seduto nell'ufficio di Tom Harris, l'investigatore privato con emozioni contrastanti mentre ascoltavo il suo rapporto. Provai un'ondata di sollievo quando mi disse che Liza non aveva ancora tradito, ma quel sollievo non durò a lungo, aggiunse quella terribile frase, per ora. Secondo Harris, mia moglie era coinvolta in una relazione sentimental ed era solo questione di tempo prima che diventasse fisica. A quanto pare, Liza e Mark erano diventati quelli che la gente ama chiamare cionghi del lavoro. Un termine che mi fa accaponare la pelle, Liza aveva un solo coniuge che ero io. Qualcuno potrebbe pensare che questo termine sia carino o innocuo, ma per me significava che aveva una relazione con qualcun altro, chiaro e semplice. Ed è esattamente quello che stava accadendo. Il rapporto dell'investigatore era pieno di prove, foto di loro che pranzavano insieme ogni giorno, solo loro due, seduti vicini tenendosi per mano, persino abbracciandosi e baciandosi. Di tanto in tanto, ero furiosa. Volevo strozzare quel bastardo compiaciuto, Mark, e non si trattava solo di pranzi. Spesso lavoravano insieme fino a tardi, anche quando non c'era un motivo legittimo. Era come se evitassero deliberatamente i loro coniugi, succhiando ogni minuto libero dalla nostra vita. Harris riuscì persino a rintracciare le email e i messaggi di Liza. Sapevo che tutto questo era legalmente discutibile e che non avrebbe retto in una causa di divorzio, soprattutto perché nel nostro stato i divorzi basati sull'adulterio sono difficili da dimostrare. I divorzi senza colpa sono più facili, e comunque non avrei avuto bisogno di queste prove. Volevo solo saperlo per me stesso. Harris non mi diede copie dei messaggi e non me li fece nemmeno leggere direttamente. Mi ha invece fornito un riassunto di ciò che contenevano. Mi assicuro che, almeno, Liza non aveva parlato male di me. Mark ci aveva provato più volte, ma Liza non li aveva permesso. Immagino che sarebbe potuta andare peggio. Le email e i messaggi confermavano che la loro relazione era romantica, anche se nessuno di due aveva dichiarato amore all'altro. I loro scambi erano estremamente sessuali, al limite del sexting vero e proprio.
Marche aveva persino inviato a Liza delle foto del suo paccio, e lei le aveva gradite. Rispondendo con foto del suo seno nudo. Haris dice non aveva inviato altre foto esplicite, almeno non ancora. Mentre ero seduta nell'ufficio di Haris, valutando la mia prossima mossa. Mi diede la notizia peggiore. La moglie di Marche stava organizzando un viaggio di 3 giorni per andare a trovare la madre. E i due amanti avevano deciso di cogliere l'occasione per andare finalmente a letto insieme. L'unica cosa che gli ostacolava era io. Non sapevano come avrebbero potuto passare la notte insieme se io fossi stata ancora in giro. Dato che non sarei andato da nessuna parte, sarebbe stato quasi impossibile per loro. Avevano pensato a diversi piani. Un'idea era che Liza mi disse che andava a fare un weekend per sole ragazze. Ma temeva che parlassi con una delle sue amiche e scoprissi la verità, quindi abbandonarono quel piano. Poi pensarono di costringermi a lasciare la città. Non potevi fare a meno di ridacchiare amaramente. Ricordando che Liza mi aveva suggerito di organizzare una gita a golf con i miei amici. Non ero interessato, quindi anche quel piano fu un fallimento. Infine optarono per una strategia diretta ma audace, la sincerità. Marche si convinse che io fossi un buono a nulla. Il tipo di persona che avrebbe fatto di tutto per far felice Liza. Anche se questo significava permetterle di avere una relazione. In qualche modo, ha convinto Liza che andare a letto con lui avrebbe migliorato il nostro matrimonio. Che tutto ciò che doveva fare era essere sincera sulle sue intenzioni. E che io mi sarei semplicemente girato dall'altra parte e avrei accettato. Chiaramente, quel tipo non mi conosceva affatto. La cosa che mi ha sconvolto di più è che Liza si bevuta le sue stronzate. Avrebbe dovuto sapere che non avrei mai tollerato una cosa del genere. Se ci credeva davvero, allora doveva essere fuori di testa. Haris mi disse che quelle erano tutte le informazioni che aveva. Così presi quello che mi aveva dato e andai a casa. Gli chiesi di continuare a monitorare i messaggi di Liza. E di farmi sapere se fosse cambiato qualcosa. Il venerdì Haris mi chiamò. E mi disse che Liza aveva intenzione di incontrarmi il lunedì successivo dopo il lavoro. Mi avrebbe detto che aveva organizzato un appuntamento con Mark per quel venerdì sera. La serata sarebbe iniziata con una cena e un ballo, ma non sarebbe finita lì. No, il loro piccolo appuntamento si sarebbe concluso in una camera d'albergo, dove avrebbero trascorso la notte insieme. Liza sarebbe tornata premurosamente a casa il sabato. O forse la domenica, a seconda di quanto tempo avessero bisogno di concedersi. Liza e Mark avevano persino provato tutto il suo discorso, convincendosi che avrei assecondato le sue richieste ultra gosse. Sapevano che mi sarei arrabbiato. Forse addirittura infuriato all'inizio. Ma Liza aveva intenzione di rassicurarmi che si trattava solo di una cosa occasionale. Anche se entrambe sapevano che era una palese bugia. Avrebbe cercato di addolcire l'accordo promettendo di venire a letto con me in seguito. Come una sorta di contorta di compensa per la mia comprensione. Liza pensava che, dato che non facevamo sesso da mesi, sarei stata così grata per i secondi schiatti lasciati da Mark che avrei ceduto. E le avrei permesso di fare a modo suo. C'è premura da parte loro tenere conto delle mie esigenze, vero? Avevo solo 2 giorni per prepararmi a questo confronto che avevano così compiaciutamente battezzato intervento. Ma non c'era alcuna possibilità che le cose andassero come loro immaginavano. Decisi di trasformare il loro così detto intervento nella mia dichiarazione di indipendenza.
trascorsi il fine settimana a esaminare ogni possibile scenario nella mia testa. Cercando di capire cosa avrei fatto. E se potevo, o, addirittura, volevo, salvare questo matrimonio. Onestamente, non ero più sicuro. Mentre riflettevo sui miei sentimenti verso Liza, il mio piano d'azione cominciò a prendere forma in modo naturale. Decisi che era giunto il momento di affrontare la situazione di petto. E di porvi fine una volta per tutte. Quando ci siamo sposati, Liza e io sembravamo beatamente felici. Passavamo quasi tutto il tempo insieme, condividendo tutto ciò che la vita aveva da offrire. Era la mia migliore amica e la mia amante più appassionata. Ma in qualche modo tutto questo sembrava svanire. Forse, è così che fanno le cose. Dopo tutto, niente dura per sempre. Forse le mie idee sul matrimonio erano superate e troppo idealistici. Pensavo che saremmo stati una squadra. Che avremmo navigato nella vita fianco a fianco, pronti ad affrontare qualsiasi prova e tribolazione. Liza e io eravamo già stati sposati in passato, senza successo. Se anche questo matrimonio era destinato a fallire, forse non si trattava solo di noi, ma dell'intero concetto di matrimonio. Come si può pensare di mantenere gli stessi sentimenti, desideri e interessi quando la vita cambia continuamente tutto e tutti? Nel mondo di oggi, fatto di frasi, fatti di 30 secondi, cultura frenetica, social media e gratificazione istantanea. Forse il matrimonio come i dinosauri è obsoleto. Per un attimo pensai di lasciare che Liza stesse con Mark. Sarà quello che voleva. Ma poi tornai alla realtà. Non avrei mai permesso che la facesse franca. Forse non la volevo più. Ma non avrei permesso a Mark di reclamare mia moglie come una specie di premio. Non ci pensare. Ero pronto a combattere quando Liza mi chiamò subito dopo pranzo. Lunedì. Ehi, Liza, cominciai, cercando di sembrare disinvolta. Va tutto bene? Non mi chiami più al lavoro. Spero che vada tutto bene. Ciao, tesoro, rispose lei. Tesoro, davvero? È vero che io sei lo stesso termine con Mark. Aveva usato lo stesso termine affettuoso anche con Mark. Non è un problema. Volevo solo assicurarmi che saresti tornata a casa in orario stasera. Devo parlarti di una cosa molto importante. Quindi ho bisogno che tu ci sia. Oh, bene, risposi prima di aggiungere. Sì, bene, perché anch'io ho una notizia importante per te. Sarò a casa verso le 17:15 o giù. Va bene? Non rispose subito. Quando lo fece, fu chiaro che stava cercando informazioni. Grande notizie? Di che tipo? Chiese. Te lo dirò stasera, dissi, decidendo di interrompere la conversazione. Sono nel bel mezzo del mio rapporto mensile. E devo finirlo per poter partire in tempo. Ci vediamo a casa. Riattacca il telefono e mi diresse verso l'ufficio del mio capo. Per comunicargli che mi sarei presa il resto della giornata libera. Non gli dispiacque, il che fu un sollievo. Avevo alcune cose da preparare per la resa dei conti con Elisa. Quando alle 17:17, sentì la porta del gras aprirsi. Ero seduta al tavolo della cucina. Con un misto di nervosismo e rabbia. Facevo del mio meglio per mantenere la calma esteriore. Anche se dentro di mi infuriava una tempesta di emozioni. Avevo una bottiglia di Sauvignon Blanc con ghiaccio. E 2 bicchieri pronti. 2 minuti dopo,
Lisa entro da sola, gettando le chiavi e la borsa sul tavolo. Mi senti sollevata che non avessi portato Mark con sé. Avrebbe complicato le cose, le sorrisi. Ciao tesoro, dissi, ripetendo il termine affettuoso che aveva usato prima. Benvenuta a casa. Hai bisogno di un po' di tempo prima di parlare. O vuoi andare subito al sodo? Era chiaramente sorpresa dalla mia ansia di immergermi subito nella conversazione. Credo che si aspettasse che ci saremmo lasciati andare. Ma non avevo intenzione di lasciare controllare la situazione. Volevo tenerla fuori equilibrio, impreparata. Aveva pianificato meticolosamente tutto ciò che avrebbe detto fatto. Quindi dovevo essere il più dirompente possibile. Non mi aspettavo che tu fossi seduto qui ad aspettare, ma sì. Credo che prima iniziamo. Prima possiamo continuare la nostra serata, disse Lisa, avvicinandosi e sedendosi di fronte a me. Se non dispiace, vorrei condividere prima le mie notizie. Va bene, Jessie. Assicurandomi che il mio tono lasciasse poco spazio al disaccordo. Lei esitò prima di rispondere. No, va bene. Ce ne dici di un bicchiere di vino? Le proposi senza aspettare la sua risposta. Di versare 2 bicchieri e di metterne uno davanti a lei. Sì, sarebbe bello? Disse con un sospiro, bevendo un grosso sorso. E finendone mettai in un colpo solo. Le riempì il bicchiere non appena lo posò. Una cosa a cui ho pensato molto. Cominciai, cercando di sembrare disinvolta. Ma la tensione nella stanza era palpabile. Non ho intenzione di menare il ciamperlaia. Non ha senso tirarla per le lunghe. Feci una pausa. Lasciando che il silenzio si facesse pesante tra noi. Funzionò? Lisa si avvicinò. Con gli occhi che si restringevano per la preoccupazione. Cosa c'è? Chiesi, con la voce che tradiva il suo nervosismo. Voglio il divorzio. Dici senza mezzi termini. Lasciando che le parole affondassero nella mente. Ci vollero alcuni secondi. Ma dice la realizzazione. La colpì come una tonnellata di mattoni. Dapprima sembrò confusa. Come se non riuscisse a elaborare quello che avevo detto. Poi, lo so. Seguito rapidamente dalla paura e dall'ansia. Glielo leggevo negli occhi. Era terrorizzata dal fatto che potessi sapere della sua relazione con Mark. Perché? Chiesi. Con la voce tremante. Chiaramente spaventata dalla risposta. Non ti amo più? Risposi. Osservando come le parole arrivassero come un colpo fisico. Era come se l'avessi pugnalata al petto. Tu? Cosa? Balbetto? Faticando a comprendere la mia affermazione. Mi sono disinnamorato di te, Lisa, dissi. Mentendo tra i denti. Sapevo esattamente quando avevo smesso di amarla. Era stato molto tempo fa. Ma avevo cercato di ignorarlo il più a lungo possibile. Negli ultimi tempi però era diventato impossibile continuare a finire. Di che cosa stai parlando? Chiesi. Con gli occhi gonfi di lacrime. La sua reazione mi sorprese. Non mi aspettavo che fosse così colpita. Ti ricordi quando ci siamo sposati per la prima volta? Chiesi. Cercando di orientare la conversazione verso il passato. Ricordi come passavamo insieme tutto il nostro tempo libero? Andavamo insieme dappertutto al negozio, al cinema, al centro commerciale? Non importava, lo facevamo insieme.
era come se non potessimo sopportare di stare separati. Anne? La sua espressione si addolcì per I ricordi. Mi ricordo? Disse a bassa voce. Avevamo entrambi un lavoro, ma. Ci siamo imposti di pranzare insieme almeno 2 volte alla settimana. Non vedevamo l'ora che la giornata lavorativa finisse per correre a casa e stare insieme. Mi mangiavi così tanto ogni giorno. E non vedevo l'ora di tornare a casa. Baciarti e, il più delle volte, fare l'amore con te. Avevamo anche degli hobby che ci piacevano insieme. Ricordi le lezioni di ceramica? Mi ci hai trascinato e io ci sono andato perché mi piaceva farlo con te. Pensavo che odiassi la ceramica. Disse Lisa, guardandomi intensamente. Non si trattava della ceramica, spiegai. Si trattava di condividere l'esperienza con te. Ho amato ogni minuto di questa esperienza. Mi piaceva guardarvi, aiutarvi, vedere il vostro entusiasmo. È stato lo stesso con la pittura delle costruzioni del villaggio di Natale. Ve li ricordate? Abbiamo comprato una dozzina di quelle casette non dipinte. E abbiamo passato ore a dipingerle insieme. Per creare una mostra natalizia. Era noioso, certo, ma ci piaceva. Le tue erano sempre più belle delle mie. Elisa annui, con un piccolo sorriso sulle labbra. Mi ricordo? Quante notti abbiamo passato al tavolo a dipingere le tegole? Ti amavo così tanto allora. Continuai, ammorbidendo la mia voce. Abbiamo anche passato ore a dipingere quei grandi poster che avevi preso durante il tuo viaggio a Myrtle Beach. Questo accadeva molto prima che I libri da colorare per adulti diventassero di moda. Abbiamo ancora tutte quelle penne da colorare. Ma come il nostro amore si sono tutte secchiate. Lisa si ritrasse visibilmente alle mie parole. Il mio amore non si è esaurito, disse sulla difensiva. La ignorai e continuai. Tutti I nostri amici erano gelosi di noi. Facevamo tutto insieme. Facevamo lunghe passeggiate ogni giorno tenendoci per mano. Se dovevo correre dal ferramenta per prendere qualcosa di banale, tu venivi con me. Se volevi andare a comprare dei vestiti, mi univo a te. Anche se lo odiavo. Mi sedevo fuori dal camerino ed aspettarti. Sì, ma lo odiavi ha contestato. Stavi tutto il tempo al telefono. Con meno un guardavi nemmeno I vestiti. Non mi importava cosa scegliessi, risposi. Pensavo che tu fossi bella in tutto. Ero lì perché volevo stare con te. Avrei potuto restare a casa a guardare lo sport, ma non lo ho fatto. Parlavamo di come le altre donne del quartiere si riunissero per il bingo. O per il addio al nubilato. Ma tu non volevi mai andarci. Ricordi perché? Lisa si asciugò una lacrima dalla guancia e annui. Sì, mi ricordo. Dicevi che non volevi stare con le galline quando invece potevi passare del tempo con me. Abbiamo passato innumerevoli notti accoccolati sotto le coperte. A guardare che posta per te. Adoro quel film, disse Lisa, cercando di trattenere altre lacrime. Avremmo guardato almeno un centinaio di volte. Dissi, riempiendole il bicchiere. Voglio ancora guardarlo con te, esclamò Lisa con la voce rotta. Non voglio il divorzio. Pensavo che saremmo invecchiati insieme. Che avremmo preso lezioni di cucina, forse ha anche imparato il ballo da sala. O che saremmo rimasti a letto a leggere libri, qualsiasi cosa. Perché fossimo insieme. Ma siamo diventati estranei in Lisa.
Dici, guardando la profondamente negli occhi. Non so esattamente quando sia iniziato. Ma siamo passati dal mangiare fuori 2 o 3 volte a settimana a non uscire quasi più. Sei stata tua insistere per questo cambiamento. Dicevi che non avevi tempo di pranzare così spesso fuori dall'ufficio. Era una bugia. Andavi ancora a pranzo fuori. Ma sceglievi di farlo con qualcun altro. Prima che me ne accorgessi. Abbiamo smesso del tutto di pranzare insieme. Ho iniziato a frequentare i miei colleghi e, col tempo, mi sono ritrovata a godere della loro compagnia più che della tua. Forse, anche troppo. Ho esagerato un po', ma sono stato attento a non dare tutta la colpa a Lisa. Non volevo che si mettesse sulla difensiva. E che trasformasse la conversazione in una battaglia. Non era questo il mio obiettivo, almeno non ancora. E poi, tornare a casa presto per passare del tempo insieme. Ha smesso di essere così importante. Lavoravamo sempre più tardi. Quando finalmente tornavamo a casa eravamo distanti, distratti. Perché non me ne hai mai parlato? Chiese Elisa, con la voce tremante. Se avessi saputo che era importante per te, avrei cercato di pranzare con te più spesso o di non lavorare così tardi. Hai ragione? Concordai. Anche se avevo già provato a parlarne molte volte. Vorrei poter capire perché per te non era importante passare del tempo con me. Dici. La mia voce tinta di un misto di rimpianto e rassegnazione. Forse, se lo avessi saputo, avrei potuto cambiare qualcosa. Fare qualcosa per farti desiderare di più, di stare con me. Sento di aver fallito in questo senso. Naturalmente, nel profondo. Sapevo di non essere io quella che aveva fallito. Ma se avessi iniziato sbattendole in faccia Mark, la conversazione sarebbe andata fuori controllo. Lei non avrebbe mai visto la mia versione di Fati. E io sarei stata dipinta come un marito glosso et espotico. Prima di riflare ciò che sapevo, volevo che Lisa riflettesse su ciò che avevamo e riconoscesse il suo ruolo nel distruggerlo. A poco abbiamo smesso di fare quasi tutto insieme. Tu hai iniziato ad andare alle tue feste di addio al nubilato. E io alle serate di poker. Nei fine settimana andavi alle termi. E io andavo sul campo da golf. Potevamo passare un'intera giornata senza parlare di nulla di più significativo del tempo. O delle ultime notizie. E la nostra vita sessuale ha iniziato a soffrire anche quella. Spesso eravamo troppo stanchi o semplicemente non eravamo del umore giusto. Ricordate quando ci siamo sposati? Non riuscivamo a toglierci le mani di dosso. Facevamo sesso 4 o 5 volte a settimana. A volte anche più volte al giorno. Ti arrivavo allo spalle mentre cucinavi. E prima che ce ne accorgessimo, saltavamo la cena, a volte l'uno nell'altra per tutta la notte. Passavamo ore e ore nella vasca idromassaggio, divertendoci. E più di un anno che non entriamo in quelli idromassaggio. Pensavo che non volessi più fare sesso. Obiettò Lisa, una difesa debole che mi fece quasi ridere. Era chiaro che stava cercando di scaricare la colpa su di me. Cercando di giustificare il suo comportamento. Oh, Dio, no! Dissi con una risata priva di umorismo. Non ho mai smesso di desiderare il sesso. Sono eccitato adesso come lo ero 10 anni fa. Ho solo smesso di volere il sesso con te. Sapevo che questo avrebbe tagliato nel profondo. Si era convinta di essere lei a rifiutarmi.
Maio ero cui aribaltar il copione. Avrei quasi voluto ridere per l'ironia. Se non fosse stato così dannatamente doloroso. Cosa? Chiese Elisa, con la voce rotta e fragile. Si capiva non si aspettava che lo dicessi. Non volevi fare sesso con me. Chiesa, lo shock e il dolore erano evidenti nella sua voce. Ho perso ogni interesse. Dissi con disinvoltura. Come se fosse la cosa più natural del mondo. Eri un pezzo freddo, Elisa. Te ne stavi lì sdraiata. Non volevi mai fare nulla di eccitante. O anche solo lontanamente sconcio. Era come si aspettasse che finisse per poter tornare a fare qualcosa di più interessante. Come il tuo lavoro a Maglia. Nel frattempo, io volevo ancora quelle maratoni di sesso del fine settimana. Come quelle che facevamo di solito. Diavolo. Non volevi nemmeno che ti facessi provare un orgasmo. Il sesso con te era diventato noioso, Lisa. Non te ne sei nemmeno accorta. Ma le ultime volte ho vinto solo per farla finita. Non l'hai fatto? Elisa obiettò con la voce che si alzava incredula. Sei venuto dentro di me. No, non ti ricordi? Chiesi quasi divertito dalla sua confusione. Ha insistito perché usassi il preservativo. Anche se eri sotto controllo del nascita. Dicevi che così era più facile pulirsi. Perché il mio sperma non ti colava fuori per ore. Ti ho detto che non mi piaceva usare i preservativi. Ma tu sei stata irremovibile. Non ti sei mai preoccupato di controllarli. Quindi è stato facile finire. Ho canticchiato, mi sono staccato. E ho buttato via il preservativo vuoto. Tu cosa? Urlò. Con un viso misto di orrore e incredulità. Era mortificata al pensiero. Che non avessi goduto del sesso con lei. Bene, il mio piano stava funzionando alla perfezione. Scusa, Lisa. Dissi. Girando il coltello nella piaga un po' più a fondo. Sono stato io, non tu. Mi fisso per un'eternità. Le lacrime si erano asciugate. Il suo viso era arrosato. Anche se non riuscivo a capire se per rabbia, frustrazione. Oppure imbarazzo. Le riempì il bicchiere e le lo prese. Bevendo un bel sorso. Era solo questione di tempo. Continuai. Prima che entrambi cominciassimo a cercare qualcun altro. Con cui volevamo davvero passare del tempo. Non mi riferivo a me stesso. Ma lascia ai che se lo chiedesse. Mi tradisci? Chiesa all'improvviso con la voce carica di rabbia. Sei innamorato di un'altra. Lisa, sai come la penso sull'infidelità? Risposi scuotendo la testa. Ti ho fatto una promessa quando ci siamo sposati. E la prendo sul serio. So che il tuo primo marito ti ha tradito. Così come la mia prima moglie è andata a letto con un collega. Alle mie spalle. Non ti farei mai una cosa del genere. Così come so che tu non ti abbasseresti mai a prendermi in giro. Come puoi pensare che lo farei? Mi dispiace. Sussurrò, mentre la rabbia si scioglieva in senso di colpa. Hai ragione, so che non lo faresti. Abbassò lo sguardo incapace di incontrare i miei occhi. Con le mani che le tremavano leggermente. Aspettiamo fino a dopo il divorzio per andare a letto insieme per la prima volta. Ho detto alludendo chiaramente alla possibilità di avere qualcuno di nuovo nella mia vita. Il che mi riporta alla mia grande novità. Ho già incontrato il mio avvocato. E ho definito i documenti,
dovrebbe essere notificato venerdì. Aspetta, cosa? Cieslai, con la disperazione che si insinuava nella sua voce. Te l'ho detto, venerdì ti verranno notificati I documenti per il divorzio. Ripeti cercando di mantenere una faccia seria. E la cosa migliore. In questo modo potrai riavere la tua libertà e fare quello che vuoi. Possiamo ammettere che gli ultimi 10 anni sono stati una perdita di tempo. E andare avanti. Non sono stati una perdita di tempo per me, protestò con la voce rotta. Dai, Liza, dissi, ammorbidendo un po' il mio tono. Credo che tu lo voglia quanto me. Siamo sinceri. E da molto tempo che non vuoi stare con me. Il nostro matrimonio è stato un errore. Non sono la persona con cui vuoi stare. No, non lo sei. Scattò lei, poi si bloccò. Voglio dire, non voglio il divorzio. Non si può divorziare solo perché lo si vuole. Non voglio divorziare da te. Voglio rimanere sposata con te. Per sempre, ti amo. Mi dispiace, Liza, ma non ti amo più. Questo uno stato in cui non c'è colpa per il divorzio. Quindi possiamo dividere tutto al 50%. Certo, uno di noi due potrebbe ottenere di più seriosissimo a dimostrare l'adulterio. Ma nessuno dei due sta tradendo. Giusto? Quindi facciamo un taglionetto. Vorrei che domani venissi con me in banca per dividere equamente I nostri conti. Dovremo aprire nuovi conti, avere nuove carte di credito e cambiare tutte le bollette. Dovremo anche vendere la casa. Ho già fissato un appuntamento con un agente immobiliare per mercoledì, per metterla sul mercato. Aspetta, stai andando troppo veloce. Liza urlò, con la voce piena di panico. Non so cosa fare. Ti prego, fermati. A questo punto stava praticamente implorando. Non si preoccupi, risposi con calma. Ho già preparato le mie cose. Starò in un albergo finché non troverò una sistemazione più stabile. Tu puoi stare qui, finché la casa non sarà venduta. Aspettate. Dannazione, aspettate. Gridò. La sua disperazione diventava sempre più evidente. Non c'è bisogno di aspettare, giusto? Dissi, il mio tono gelido risoluto. Non dobbiamo tirarla ancora per le lunghe. Dobbiamo occuparci di tutto prima di venerdì, no? Perché? Cosa c'è di così dannatamente importante in venerdì? Chiese. Con la voce c'era santa file isteria. Beh, venerdì è il giorno dell'appuntamento con il tuo ragazzo. Mark, giusto? Risposi, osservando il suo volto svuotarsi di colore. Non nella notte che avete intenzione di trascorrere insieme in un albergo? Scopando tutta la notte. Lisa si bloccò, con gli occhi spalancati dallo shock. E la bocca aperta come un pesce in cerca di aria. Cercò di dire qualcosa. Ma le uscì solo un suono strozzato. Ho sbagliato giorno, chiesi, fingendo preoccupazione. Mentre tiravo fuori una cartella da una pila di riviste. La aprì e le feci schifolare sul tavolo un foglio del rapporto dell'investigatore privato. No, ho ragione, dissi, indicando la parte relativa ai piani di lei e Mark per venerdì sera. Vedi? Qui c'è scritto che tu e Mark avete prenotato al Gaylord in Texas per venerdì sera. Non è inizio. Ma la interrupì prima che potesse finire. Non è come sembra, chiesi, finendo la frase al posto suo. Oh, vuoi vedere le foto di te e Mark che baciate a pranzo? Perché ho anche quella? Mi fisso. E le lacrime ricominciarono a scorrere.
Mi dispiace. Sussurrò, con voce appena udibile. Ora ricordo esattamente quando ho smesso di amarti. Dissi con un ampio sorriso. Girando il coltello nella piaga. Ho smesso di amarti il giorno in cui ho scoperto che avevi intenzione di trasformarmi in un cornuto con il tuo collega. Proprio come aveva fatto la mia ex moglie. Mi dispiace, tesoro. Sbottò. Con la voce tremante mentre cercava di convincermi. Non amo, Mark. Questa doveva essere solo un'avventura. Qualcosa per ravvivare il nostro rapporto. Pensavo che dopo aver passato la notte con lui, io e te avremmo potuto passare il resto del weekend a fare sesso volente come facevamo una volta. Mark ha detto che ti sarebbe piaciuto, che ti avrebbe eccitato e che avrebbe rivitalizzato la nostra vita sessuale. Rivitalizzare la nostra vita sessuale. Ripetei. La mia voce grondante sarcasmo. Invece di fare sesso volente con me, pensi che rivitalizzarla significa scopare con qualcun altro. Ha senso per te? No, balbetto. Incapece di dare una risposta coerente. Cambiò rapidamente tattica. Mark ha detto che avresti fatto se avesse significato rendermi felice. Voglio che tu sia felice. Disse, con voce sempre più fredda. Voglio che tu sia felice con me. Come lo eri prima. Non con un altro uomo. Sei fuori di testa. Come puoi pensare che mi vada bene? Sai come la penso sull'infidelità. Sì, ma si interruppe. Cercando disparatamente un modo per giustificare le sue azioni. Non sarebbe un'infidelità. Non sarebbe un tradimento. Tu mi daresti il tuo permesso. Non in questa vita, risposi. Avrei dovuto prevederlo fin dall'inizio. Non so a cosa stessi pensando. Credo che fosse annoiata e sola. Mark mi ha fatto sentire di nuovo desiderata. Annoiato e solo. Gli feci ecco con la voce intrisa di incredulità. Come hai potuto annoiarti e sentirti solo? Quando si supponeva che fossimo felicemente innamorati. E passassimo tutto il tempo insieme. Io non lo so. Balbettò lei, cercando di arrampicarsi sugli specchi. Ma hai smesso di venire a pranzo nel mio ufficio. Perché mi hai detto tu? Sono scattata. Non ti ricordi? Continuavi a dire che eri troppo occupato. E poi, un mercoledì, mi sono presentata. E non ti sei nemmeno disturbata a scendere nell'atrio. Per dirmi che non ce l'avresti fatta. Mi hai semplicemente scritto di andare avanti senza di te. Da quel momento ho smesso di venire e non ne hai mai parlato. Non ti sei nemmeno accorto che avevamo smesso di pranzare insieme. E ricosi presa dal tuo mondo, dal mondo di Mark. Che non ti sei resa conto che mi stavi perdendo. Elisa si guardò le mani, il viso pallido. Non mi ero resa conto. Sussurrò, con la voce che si spezzava. E, ricotta concentrata su te e Mark. Continuai, con la voce ferma. Beh, ora puoi averlo. Non lo voglio. Sbottò lei, alzando improvvisamente lo sguardo su di me. Con gli occhi pieni di disperazione. Voglio te, voglio noi. Voglio che le cose tornino come prima. Mi dispiace tanto, ho sbagliato tutto, ho rinunciato a noi. È troppo tardi, dissi scuotendo la testa. Non può pensare questo. Gridò lei, alzando la voce. Non ti ho tradito. Non abbiamo fatto nulla. Non lo vedrò mai più, lo giuro.
lasciero il mio lavoro. Lavorerò da qualche altra parte. Ti prego. Non voglio perderti. Ti amo ancora. Mi hai tradito in tutti i modi tranne uno. Dissi, con voce fredda e definitiva. Ma questo è il modo più importante. Ma non abbiamo fatto sesso. Insistette lei, con la voce tremante. Sono stata stupida. Ero infatuata di Mark, ma non lo amavo. Ho sempre amato solo te. Non so cosa mi sia passato per la testa. Avrei voluto dimenticarlo e tornare da te non appena mi fosse tolta il pensiero. Ma ora è finita. Ora lo capisco. So che è stato stupido. Sono stata stupida. Mark non significa nulla per me. Ti prego, picciola, ti prego, non lasciarmi. Non è così semplice, Lisa. Perché non può essere così? Supplicò lei. Ho sbagliato. Sì, ma tu mi hai fermato prima che andassi troppo oltre. Hai esagerato. Dissi, con un tono duro. Solo perché non avete fatto sesso. Non significa che non abbiate superato il limite. Eravamo solo amici. Hai esclamato. Avresti dovuto essere amico di me più che di chiunque altro. Ho ribattuto. Ho un sacco di amiche donne, ma non le bacio. Non perdo tempo con loro. Non ti sostituisco a loro e di sicuro. Non ho intenzione di andarci oltre per poi aspettarmi che tu sia d'accordo. Elisa lasciò cadere la testa tra le mani. Singhiozzando in modo incontrollato. Non ti trascurerò mai più, gridò. Non ti darò mai per scontata. Lo giuro. Ti prego. Non possiamo considerarlo un grosso errore. Non puoi perdonarmi e darmi un'altra possibilità. Questo non è un gioco di Monopoli in cui si ottiene una carta. Esci gratis di prigione. Le dissi, con voce ferma. Non hai solo commesso un grosso errore. Hai abbandonato il nostro amore. E hai dato il tuo cuore a un altro uomo. No more. Protestò lei scuotendo la testa. Non hai mai avuto il mio cuore. Il mio cuore sempre stato tuo. Ma tu cigli avresti dato il tuo corpo. Ma non l'ho fatto, gridò. Mi hai fermato. Non mi ha abbastanza da lottare per me. Supplicò con la voce che le si spezzava. Significo così poco per te. Tu significavi tutto per me. Dissi, con voce pacata e piena di dolore. Avrei combattuto contro chiunque per te. Sarai morto per te. Ora, non ti piscerai addosso nemmeno se fosse in fiamme. Lisa emise un urlo penetrante. Afferrando le braccia e cercando di tirarmi verso di lei. No, no, ti prego. Singhiozzo. Non puoi pensare così. Mi dispiace tanto. Mi dispiace tanto, tanto. Devi credermi. Penso che ti dispiaccia. Dissi, ammorbidendo leggermente la voce. Dimostra che non sei del tutto una stronza egocentrica e senza cuore. Allora puoi darmi un'altra possibilità. Implorò con la voce che le tremava. Ti prego, ti supplico. Ti prego, non lasciarmi. Implora Lisa. Con la voce che si intrina sotto il peso delle lacrime. Non ti lascio, Lisa, risposi, con voce ferma. Hai fatto da sola. Credo che tu sia veramente dispiaciuta. Forse un giorno potrò perdonarti. Ma questo non cambia nulla. Non ti amo più. È finita. Ma non preoccuparti troppo. Hai ancora Marca farti compagnia.
marcia sposato. Dice letra I sigliosi. Voleva solo scoparmi. Non voleva una relazione. Non potrei fare a meno di sorridere per l'ironia. Beh, ora potrebbe cambiare idea. Sono sicuro che oggi, quando è tornato a casa, sua moglie gli ha detto due parole. E buffo che io e lei abbiamo usato lo stesso avvocato divorzista. La macella di Lisa cade di nuovo, incredula. Spinsi una cartella sul tavolo verso di lei. C'è tutto qui dentro. Il rapporto completo dell'investigatore insieme a tutte le belle foto di te e Mark. Anche sua moglie ne ha una copia. E troverai tutte le informazioni del mio avvocato sul divorzio. E su come proponiamo di dividere I beni. Le consiglio di leggere tutto. No tesoro, ti prego, imploro. La sua disperazione era palpabile. Se domani vuoi venire in banca con me, chiamami e famlo sapere. Dissi, alzandomi dal tavolo. Uscì di casa senza voltarmi indietro. Anche se il suono del suo pianto mi risuonava nelle orecchie. Lisa ha lottato contro il divorzio. Non volevo essere coinvolto in una battaglia legale lunga, estenuante e costosa. Così quando il giudice suggerì di rivolgerci a un consulente matrimoniale, accettai. Con mia grande sorpresa, la consulenza è stata più utile di quanto mi aspettassi. Lisa e io siamo finalmente entrati in contatto con I nostri sentimenti. Comunicando apertamente e senza giudizi su tutto. Lei iniziò a capire come si era lasciata andare all'avance di Mark. E aveva quasi distrutto il nostro matrimonio. Sono riuscita a esprimere il profondo dolore e l'umiliazione che mi aveva causato. Il consulente rimasto impressionato dei progressi che abbiamo fatto. Dopo diverse sedute, tornai a vivere in casa. La nostra vita sessuale si riaccese. Lisa era desiderosa di piacere, disposta a fare tutto ciò che volevo. Un anno dopo eravamo tornati a essere la coppia affettuosa di quando ci eravamo sposati. Lisa cambiò lavoro e iniziò a lavorare per la mia azienda. Andavamo e tornavamo da lavoro insieme e pranzavamo insieme ogni giorno. Non perché ci sentissimo obbligati, ma perché volevamo stare insieme. In effetti abbiamo ricominciato a fare quasi tutto insieme. Abbiamo persino montato un piccolo albero di Natale. E abbiamo finito di dipingere due quadri che avevamo abbandonato anni prima. Ci siamo iscritti a un altro corso di ceramica. E ci siamo iscritti al ballo da sala. Ho persino trovato una scatola delle nostre vecchie penne colorate. E, con mia grande sorpresa, non erano poi così secche. Una sera, mentre eravamo accoccolati sotto una coperta, mangiando popcorn, guardando Youth Got Mail. Lisa si girò verso di me con gli occhi pieni di lacrime. Tesoro, devo parlarti di una cosa importante, disse con la voce tremante. Il mio cuore ebbe un sussulto e provai un'ondata di panico. Prima che potessi dire qualcosa, Lisa continua, diventrai papà. Ho sorriso, asciugando le lacrime dalla guancia. E nel mio miglior accento alla Tom Hanks ho detto, non piangere con messa. Quindi sì, sono un amante degli etofini, fatemi causa.